Sindaco, periodo di grande feste che inizia anche a Cavallino Tre Porti, l'inaugurazione del villaggio di Natale, aperto per tutto il periodo di feste dove la gente può venire a divertirsi. Allora, noi abbiamo puntato ad avere un luogo riscaldato in cui ci sia la possibilità di aggregarci, di vederci, di farci gli auguri. Quindi la soddisfazione è che ci sono spazi adeguati per tutti, una metratura sufficiente per arrivare qui, vedere i mercatini e anche stare assieme e parlare, quindi punto d'incontro, una piazza riscaldata. Questa è una grande soddisfazione, quindi un grazie a Proloco, a tutti i volontari, a chi fa la cucina, a chi dà il servizio di guardiania, di assistenza, perché è stato un gioco di squadra, una rete che ha funzionato sul territorio e perché abbiamo veramente bisogno di vederci, di stare assieme. È un bel modo di festeggiare Natale. Tutti i giorni fino al 1 gennaio con eventi per grandi e per piccini. Alla sera ci saranno eventi per tutti i gusti e per tutte le età, dalla musica dal vivo fino poi alle commedie. Ci saranno poi i mercatini di Natale fino al 23 di dicembre con tutti espositori dell'artigianato locale. Ci saranno anche gli stand enogastronomici aperti con tutte le sere qualche cena un po' a tema.